Si può fare, si può prendere o lasciare, si può fare, puoi correre, volare, puoi cantare. Cosa ci manca? Abbiamo un paese, il nostro paese ormai si è, come dire, è diventato famoso per essere un paese di panificatori. Il nostro pane ha oltrepassato quelli che sono i confini regionali e chiunque ne ha avuto conoscenza è tornato ad acquistarlo. Quindi vuol dire che produciamo un prodotto artigianale eccezionale. E un altro prodotto che vorrei menzionare, anche perché mi vede direttamente interessato, è l'olio. Sembrerà una pane olio e vi garantisco che la fortuna del nostro territorio è quella che diciamo che noi possediamo una cultivar eccezionale. La nostra cultivar, che vediamo su tutti i monti che ci appartengono, si chiama Itrana, e questa cultivar possiede delle caratteristiche che ci invidiano, ma non solo dall'Italia, signori, da tutto il mondo, perché noi con una varietà di oliva, con una varietà di pianta, riusciamo a produrre 5 prodotti. Cosa eccezionale, nessuna altra cultivar è in grado di fare ciò. E sono l'olio extravergine, l'alta qualità, la DOP, l'oliva bianca che viene raccolta a novembre e l'oliva nera di Gaeta, famosa in tutto il mondo. Noi con un albero riusciamo a produrre 5 prodotti. Altre regioni italiane, seppur, come dire, famose per l'olio e grandi produttori, ci invidiano queste caratteristiche perché ce l'ha solo l'Itrana. Io la mia esperienza nei passati anni, ma anche adesso, diciamo, è rivolta sempre con attenzione, cioè, come dire, la mia attenzione è rivolta sempre all'olio, e nel passato sono riuscito, pensate un po', da solo, perché non è che ho avuto un supporto, forse solo mio nipote, mia moglie mi hanno supportato. Sono riuscito ad arrivare a Tokyo nella vendita dell'olio DOP prodotto a Santi Cosme e Damiano. E allora questa potenzialità che noi abbiamo, ma perché non riusciamo a esprimerla? Perché i posti di lavoro noi cerchiamo di formarli su queste che sono le nostre caratteristiche? Noi non dobbiamo andare per forza in fabbrica a lavorare, no? Noi possiamo avere dei lavori altrettanto prestigiosi come quello appunto delle coltivazioni e altre coltivazioni che sono presenti qui, che fanno innamorare il mondo intero, e questo ve lo garantisco. Comunque non voglio dilungarmi più del dovuto, anche perché insomma sicuramente il nostro candidato a sindaco avrà tante altre cose da raccontarci, però io sinceramente di una cosa sono rimasto un po' toccato e molto dispiaciuto. Ultimamente abbiamo assistito a una campagna elettorale dei nostri avversari. Io non sono abituato a criticare, a parlare male, io cerco di camminare sul mio percorso senza come dire, lasciarmi influenzare troppo, però ho notato alcuni atteggiamenti che sinceramente sono molto fastidiosi, e questi atteggiamenti sono così fastidiosi perché appartengono alle persone in difficoltà. Le persone in difficoltà, signori, le persone che hanno problemi di salute, queste persone purtroppo vengono in qualche modo costrette a esprimere preferenze elettorali, vengono private della propria libertà, e questo è un fatto insopportabile, signori, veramente insopportabile, che io non riesco a mandare giù. Non sto qui a raccontare tutti i magheggi che sono stati fatti anche su di me, dicendo, facendo, non mi interessa nulla, perché magari, ringraziando Dio, ancora mi sento sano, e sano soprattutto moralmente,
mi auguro veramente questi atteggiamenti possano avere fine questa sera e continuare una campagna elettorale serenamente fondata su quelli che sono i principi e i presupposti che un'amministrazione vorrà svolgere. Io vi ringrazio per avermi ascoltato e, come dire, vi ripeterò il mio motto, no? Che è quello che ho già annunciato la scorsa volta, che per me San Cosmo è sempre un sentimento, ma lo credo anche di voi.